musica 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 ma questo è un signore ha proprio rallentato per far droppare chi si voleva droppare poi è andato avanti alla seconda e poi sta ritornando indietro io sono dall'altra parte io sono dall'altra parte bro io mi paracatuterei spagali se nemmeno in B one shot lo prendo io quello ah no me l'hai c***o qui piastrina expert su xm25 power stai male aiutami aiutami e aspetta un'altra e arrivano 2.1 si tu spara tu spara se nemmeno se nemmeno se nemmeno si fanno dietro sotto di te beh non ci posso dire ci vado io ci vado io no worry non l'ho ammazzato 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 e si è inizia bene abbiamo benestralizzato l'obiettivo bravo e appena è arrivata una promozione attaccia il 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 l l E' sannato, eh? Ho visto, ho visto Sto cercando di... Beh, l'ho preso con uno solo No! Abbiamo piantato la carica Che c'è? Ti smedi con i tuoi piedi Merda, pure c'è Eh eh, destra, tutto destra Vai laggiù, buttati di qua Ti butti a palombella Ma come voglio ammazzare? Da, vai giù Comunque abbiamo bisogno aprire il parattento all'ultimo E spaccarsi le gambe Bella sta buona Odio, odio Vediamo, vediamo Possiamo scendere, possiamo scendere No, no, no No, no, non si può scendere Dammi le munne, però Eh, sono sotto io Ah, ok, ok Comunque abbiamo fatto il giro Io andavo nella nostra squadra di sotto Quindi puoi entrare Piazza Vai, ti butto anche lei Ma... Foggo su io Ma tutti sotto, eh No, adesso stanno girando da fuori Quelli sotto li ho preso Non ho preso quello fuori Comunque sta tritando Oh, raccoglie il missile Oh, dietro di noi, dietro di noi, dietro di noi Eh, morto, morto, morto Dai, con il cecchino, sto ritardo Non usavo Non usavo Volevo Numero uno quassotto, sparito Beh, è dietro di me Eh, io chiamš li stanno Peranti..... 叫 moi Con l'abbersa Dai Getro Eh, lo´ho visto dopo E io so corso subito Sì, aleato Vabbè ora l'altro tetto prima ragazzi tu dai sull'altro tetto si va da quello più sotto stiamo tutti sotto ho sceso tutti oddio forse ho fatto una cazzata oddio guarda la cilla scende dalla parte dietro se ci scendono certo che vieni vieni qua dietro io sargo li ammazzo ammazzo pure l'altro guarda che te ne è passato una fiancola wow wow l'M1911 signori l'M1911 signori sempre lei l'M1911 signori è sempre lei perché io nasco su di te e rischio sempre la morte e sono morto e a me non mi ha sparato nessuno eh c'erano tre persone dietro di te forse mi seguivano silenziosi come dragoon forse devo dire oh mi sono andato a nasconde porco dio ma è mica qua c'è il mio personaggio se nell'acqua non riesco a salire sei giù non lo sei buttato in acqua odio ce l'accanto guarda che cazzo ho fatto stai vedendo la feed no non si vede il feed meglio fa vedere il feed in alto a destra scompare subito però oh le munde le munde le munde le munde di supplico mezza kill eh se ti fermi ok possiamo andare vai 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 anche la no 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 non c'ha visto non c'ha visto si che c'ha visto forse no forse no forse no forse no oh no spari i nostri compagni gli passiamo dietro eh aspetta no aspetta c'è un nemico qua vai go no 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 è qui corri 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 non mi metta sotto no però non lo sa che io ci sono no lui ancora non lo sa che sfiga che sfiga che mi ha messo sotto il retromarcia ero passato dietro di lui un po' non so d'idea sono quasi niki però il tank è sempre qui ok sono sguarato non c'è chi no corri davanti al tank corri davanti al tank corri davanti al tank non sto dove il tank non sto davanti dietro e c'è uno oh mio dio ho fatto una doppia per altri ascensori è one shot per altri ascensori diciamo quale ascensore let's go baby oh di ho tirato un pallettone ho ammazzato uno con l'arma e uno di fucile che vuoi tempi davida un crano io salgo su salì questo ha chiuso subito la porta è il scoglione c'è da dietro vedi vedi porco dio è da dietro è sempre con un cittadino da anzi qua ancora sta salendo ho rotto le gambe in questo caso è il scoglio il scoglio dove c'è il scoglio porco dio oh dio sto fa 45 3 non è altro sotto che sta aspettando l'ascensore entro dentro e l'ammazziamo dai adesso aspetta che lo chiamiamo lui che fa più leader si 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 vabbè forse no vabbè scendi va andiamo adesso non c'è male Io mi sdraio proprio Mamma mia Guarda la SWAT Se mi incontrano Entrano in cazzo di ascensore Pronto? Certo anch'io No, questo non può fare Su prato Un altro davanti, un altro davanti Ho ricaricato No, sbaglio da tirare il pallettone Metto la vita, metto la vita E' una m***a, una m***a C'è sto blanda Carica, pronta, solo per Dico, bravo Only headshot, b***h Mamma mia, non tu so forte Sparo solo la testa Non sta venendo qua Vuole entrare Uno Cresca a fuggire Mamma mia Stiamo sedi dietro di loro Mamma mia, sono un babbo di m***a Aiuto per stare, per stare a cerchino Morco, porco, porco Ok Vabbè Vabbè Oh my goodness Sono un altro dietro la macchina Ho fatto un deserto Cazzo c'è un cerchino Che porco Non c'è più niente Su sta bomba di m***a Cazzo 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 L'unica soluzione è fare i lombrichi, figa Vai zi che ce la famo Adesso stiamo veramente giocando in due contro un intero team Dalla giù dell'angolo Oh mio Dio, ammazzato te Che angolo? Sinistra, sinistra Qua, qua, qua Oh, dietro di loro con cieco, dietro di loro con cieco Eh no, zi, non so come stai troppo Ma ha tirato una bomba nel culo Oh, Dio Dov'è? Non ho ancora capito dov'è Là Oddio, l'ho cecchinato con la M911 No vabbè, oddio, il carro come mi è ucciso malattina Siamo sopra il testo, oddio Il carro come mi è ucciso E' stato sulle... no, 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 no Sta anche apparentemente morto Timon, non so se hai capito che io sono sulle lì e sono tipo già in B Eh, la zi No, non tipo, sono già in B Sto pulendo qua Fammi passare, ritardato Andiamo Allora Era già qua Non mi passi no No, praticamente colpi Eh, se vieni qua sopra te li posso anche dare No, so corremi no Oh, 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 da dove mi hai spreso? Oddio, mica l'avevo visto Come cazzo c'è arrivato? Quanti cazzo sono l'auto? Con l'assistenza e soppressione assurda Lo sta già piazzando No, no, dietro che cazzo sono? Chiaremo, sta salendo uno Dammi la vita Dammi la vita, dammi la vita Sta là Mannaggia, è morta, è morta, è morta Sono con 24 di vita Di strato, l'avevo poggiato da là Ce l'ho anche sopra davanti, veramente Non ci serve un altro Let's go, baby Let's go, bitches No, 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 no...